Grazie.
eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli verdi sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al caldo fuoco. Ti cerco, ti aspetto, ti sfido. Occupavi la mente e tutte le passioni, ma tu offendimi con albe boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste. Ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo, ma tu abbracciami e coprimi, ma poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Tu mi spingerai a rompere la porta rossa dalla cornice verde, a guardia del tuo letto caldo e vellutato, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu mi incanterai col tuo dilemma penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno, dove è mistero la tua complicità. Ma tu offendimi con albe boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino dirlo, ma tu abbracciami, scoprimi e coprimi e poi stringimi e narrami e ignorami. Ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Buonasera a tutti. Noi siamo disposti adesso a leggere le 20 poesie che hanno partecipato al Premio Internazionale di Poesia 8 Milioni 2014. Sono 20 autori i quali si sono cementati in questo tipo. Sono 20 autori scelti tra le varie centinaia di autori che si sono presentati per questo premio. Vi pregherei, siccome è una lettura diciamo di tipo ufficiale, di evitare di fare gli applausi, perché gli applausi distraggono. Una poesia più bella, una poesia più brutta, qui non abbiamo nessuna. La prima che andiamo a leggere si chiama una cosa importante è questa: il tema di queste 20 poesie in generale è il mare, e il mare è ovviamente Ischia. Il mare è Ischia. Ischia è il mare. Yanis Lapinski, navigatore. Permette alle mie navi di lasciare il porto in fretta. Non importa che l'acqua salzi tra le antiche tavole, finalmente siamo in viaggio. Certo, alcune navi affonderanno e affonderanno parte di me. L'importante è che una nave almeno ruoti attorno al nostro pianeta. Montagne, colline, pianure, anni, mesi, ore scorreranno. Resterà viva una nave per testimoniare che sono anch'io una nave, solo per questo.
ho issato le vele e per lo stato in quanto cambiato. Vera Roque, io ero, io ci sarò. Io ero come inoffensibile, grigia e benigna. Ero come il vento del mare che spegne le tracce sulla sabbia. Ero come una collina vicina al mare che porta il profumo dei pini lontani. Io ero come un verme brillante nel solstizio d'estate che indica la via sulle felici fiorine. Io ci sarò, come una legge. Sorbirò il succo da questa terra. Nel silenzio e chiederò il perdono con le parole del vento nel mare. Sopra le colline, sopra i monti, sotto le radici. Sarò dovunque. Sanita Simpsone, mentre mi trovo qui. Sono la palla del Dio. Mentre mi trovo sulla terra, mentre mi trovo accanto al mare, mentre sono qui. Sono come il faro, sono come l'ancora per irraggiare luce, non so da dove, non so perché. Per tenermi sulla terra e poi per lasciarmi indietro tra le rocce, nel mare ampio e nero, dove come lo stormo degli uccelli volano le nuvole nel crepuscolo, sopra le rocce un po' d'oro, sopra le montagne appena d'argento. Antonio Scarfone, viaggiatore. Viaggiatore, se sei attratto da ogni località che ti rasca, se trovi incantevole ciascun borgo marinaro e i suoi paesaggi, se orienti il tuo cammino laddove il sole infiamma in abisso, se riesci ad apprezzare ogni goccia di pioggia, annunciata dal vitale soffio del vento in dono a queste terre razze da sole e senza, se resti incantato contemplando vivi danzanti, se sei rapito dai suoni originati dall'orchestra marina, se ammiri e rispetti i tesori del mare, se scrutando un peschereccio riesci a far tue le fatiche dei suoi uomini, se rivolgi una tua gratitudine ad ogni nodo delle infinite reti, se percepisci un ordine celato, l'imbroviglio delle intricate cime, se hai desiderio di conoscere la storia di queste genti, se mostri pazienza nell'ascoltare le antiche tradizioni, se hai entusiasmo ad apprendere arcaiche leggende, fermati, sei uno di noi. E se volgendo le spalle a questa terra, avverti nel cuore il desiderio di tornarci, considerati essere un suo ultimo figlio. Liga la pisca. Io, l'ultima donna ingenua. Forse ti farò male se ti spezzerò con le mie radici, cresciute lentamente nel caos delle esperienze, delle acque fertili e delle zolle fragili. Solitudine trascendentale supera i limiti di facce egoiste e i tratti degli occhi sinceri, poiché tutte le verità sono troppo parziali, tutte le solitudini sono sempre parziali. Devi essere paziente. Forse lontano dai mille monti e mille mari fissati solo sulle mappe, nel domani astratto sarò un albero della vita, un pino sulla riva nel vento eterno più eterno del mondo. Chi oggi riposa sulle nostre labbra per andare via, forse attraverso il presente così parziale porta il mio respiro pesante e non lo getta giù, porta il mio respiro leggero e non lo lascia via, poiché il respiro è segno possibile del vento. Se nella mia ultima estate io, l'ultima donna ingenua, ti ho amato, marinaio mio, fuggito dal tuo ultimo mare, troppo eterno mare, per incontrarci nella spiaggia autunnale, sotto i gabbiani sempre più rossi, nel tramonto prematuro, sotto le nuvole sempre più nere, io, l'ultima donna ingenua, ritornerò senza memoria della solitudine trascendentale per amare monti, venti, mari e per fidarmi di te. Mio marinaio, fuggito dal mare, prendi il mio respiro per la tua vela bianca, per raggiungere i primi pini di domani. Thank you.
alcune poesie estratte dalla raccolta Io fui mortale di Bruno Mancini. Di Bruno Mancini, che giunga da lontano. Ancora mi chiama la voce notturna vagante tra le mie chiese infrante. Stanotte ti ho sognato. Un palpito, un eccesso, un rombo d'amazzone già mai delusa. Non basta un sortileggio a carpire dalle parole astratte i movimenti, i suoni, i turbamenti, gli sguardi, gli impeti, gli odori, la scena illuminata dal sole o dalla luna. Non basta un incantesimo per darmi accesso all'altro labirinto del cuore di una donna. A questo pensa il sogno. Stamani ti ho sognato. Le coccole nel mare profondo che poi risucchia il pescatore appassionato. Stamane ti ho sognato. Le coccole nel mare placido, simile a bimbo che venga da lontano. Di Bruno Mancini, Eppure tu mi chiederai di illuderti. Eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli, sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un dì rifugio per i tuoi fantasmi. Eppure tu mi sceglierai, Caronte, di quel naviglio a punta gialla, traghetto di incoerenze, fermo da ieri sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al fuoco smorzato ieri per vivere la sfida alle donnine nude sensuali sul canale 900. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta dalla cornice verde a guardia del tuo letto dipinta ieri per le tue nuove notti di baldoria. Ingresso a inviti. Oppure tu mi incanterai col tuo dilemma a penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno, dov'è mistero la tua complicità. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo. Di Bruno Mancini, Macroscopiche assoluzioni. Macroscopiche assoluzioni per chiodi infissi nella mia coscienza, padre, con venna estirpo ad una tra scricchiolanti cantilene e strascico avvolti in folti fogli fitti di poesie, madre, nel nostro tempo di inutili menzogne. Né si atruce in questi occhi non più asprigni lo sguardo austero dei tuoi decreti, padre. Nel vano affisso sul muro di gomma, impiastricciato dalle mie storie fascinose, dove io mi illudo in voglie e volti in veglie, madre, fra dolci inganni che non sono tradimenti. Ci sia indulgenza se non perdono per la mano che respinge i miei sorrisi, per la mano che raccoglie le mie lacrime. Io fui mortale. Di Bruno Mancini, Sono quella cornice vuota. Sono quella cornice vuota
quel vuoto incoronato. Sotto un vento d'incanto sono un curvo pastore di luci. Sono quel tronco cavo che vedi un mattino, in sofferenza d'arsura, nero di insetti. Ma in lui bucava, estrema reliquia, la povertà silente del verdore. Di Bruno Mancini, e sento bestemmiare il cielo. E sento bestemmiare il cielo, e sento l'aria pungermi la carne, e sento quel malvagio gallo, in vicinanza di morte di Cristo, ricordarmi il tradimento. E suona ancora la mia campana, e suono ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba. Ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso.